1, 2, 3, 4 e via, 2, 3, caccia caccia, 2, 3 4, 4, 3, caccia, 2, 3, caccia, 3, caccia, 2, 3, caccia, 3, 2, 5, 4 e via, 2, 3, 3, caccia. Bravissimi e ringraziamo per aver partecipato Greta Casaleggi Solari Carola Eleonora Busi Maresca Giulia Bravissima Solari Nicole E Chiara Campodonico Bravissime Bene, grazie per aver partecipato questa sera Non scappate che poi dopo